Quello che dico spesso è che ci vuole veramente del tempo, cioè c'è una bottiglia d'acqua, fate finta che voi ci avete messo, questo dentro c'è acqua ma è stress, voi ci avete messo magari 50 anni, 40 anni per riempire questa bottiglia d'acqua di stress, adesso cercherà questa bottiglia d'acqua, quest'acqua di uscire dalla bottiglia attraverso come sintomo, come sintomi, e secondo voi per svuotare questa bottiglia d'acqua ci vorrà un mese? Ci vorrà una settimana? Ci vorrà un giorno? È difficile. Pensate, 40 anni per riempire questa bottiglia d'acqua, avere i sintomi che sentite oggi e voler magari avere i risultati subito. Ci vuole del tempo, ci vuole del tempo, assolutamente. Quindi Silvia, ci vuole del tempo. So che tu sei una delle persone che è entrata nel mio canale non da tantissimo. Ci sono persone che devono veramente andare avanti 2, 3 mesi, 4 mesi prima di avere i risultati che vogliono, no? E adesso parlo anche dei risultati, perché ho 15 minuti per parlare di questo, degli obiettivi. Anzi, cioè, vi voglio far mettere in una prospettiva in cui anche fossero 5-6 mesi, ma anche fosse 6-7 mesi, no? Di riabilitazione, di riequilibrio. Cos'è? Sono 5-6 mesi contro i 40 anni, i 10 anni, i 3-4 anni che siete andati avanti con i dolori.